Gianni Amman è uno degli attori più amati nel mondo delle soap opera fino ad oggi, ma anche i fan più devoti non sanno cosa ha fatto prima. Tra gli attori più amati dal pubblico italiano troviamo sicuramente Gianni Amman, che è riuscito a convincere il pubblico con il suo ruolo nel film Viola come il mare dopo il suo lavoro nella sua città natale. La serie con protagonista Francesca Shalemi ha avuto un tale successo che i produttori hanno deciso di tornare a Palermo per iniziare a girare gli episodi della seconda stagione. Nel capoluogo siciliano sono tanti i fan che seguono i due attori in città. Naturalmente, Yaman e Killemi non si sono rifiutati di firmare e scattare foto. Yaman, molto attivo sui social, ha avuto modo di pubblicare tanti aggiornamenti sulla sua carriera professionale negli ultimi mesi con la nuova stagione della serie, che uscirà nel 2024. Tutti con le loro telenovele come Daydreamer o Mr. Wrong. Tuttavia, la carriera di attore non sembrava essere il futuro di Yaman da giovane. La sua famiglia lo spingeva costantemente verso la carriera accademica, tanto che sua madre rimase delusa quando gli comunicò la sua decisione. Cosa ha fatto Gianni Aman prima di diventare attore? Ha sorpreso tutti. Ancora oggi Gianni Aman è uno degli attori più amati dal pubblico della penisola italiana. Il suo incredibile successo si diffuse in Spagna e fu persino organizzato un concorso per riconoscerlo. L'attore che fino a oggi è stato il sogno di milioni di donne è arrivato sul grande schermo seguendo un percorso a dir poco tortuoso. Quando guardi indietro al tuo passato, le macchine fotografiche erano in realtà la cosa più lontana del tuo presente. In effetti, Yaman ha trascorso anni a leggere libri sul diritto fiscale. L'attore, nato a Istanbul l'8 novembre 1989, è l'unico figlio di Güven e Gulden Yaman, che si separarono quando Ken aveva solo 5 anni. L'attore è riuscito anche a laurearsi in giurisprudenza e ha lavorato per anni come avvocato specializzato in diritto tributario in un importante studio legale. Il mondo della recitazione gli si è aperto solo quando ha deciso di migliorare la sua dizione, soprattutto per esprimere meglio il suo modo di parlare. Tuttavia, questa scelta molto interessante gli cambiò la vita. Persino i suoi amici, anche il giudice, lo convinsero che il suo destino era diverso, che sarebbe diventato un attore. Quando Ken spiegò questa scelta alla madre, lei rimase quasi scioccata, soprattutto perché la donna era preoccupata per le idee vaghe del figlio. Prima di diventare attore, Yaman voleva addirittura fare il cuoco e sognava un futuro da cuoco. Tuttavia, considerando i successi ottenuti negli ultimi anni, sembra che Ken abbia fatto la scelta giusta. Queste informazioni sulla carriera di Gianni Aman mostrano che il suo interesse per il mondo della recitazione si è sviluppato nel tempo e che ha avuto una carriera in un campo diverso prima di avere una carriera di successo. Istruzione, Gianni Aman è nato a Istanbul nel 1989 e si è laureato in giurisprudenza. Ciò dimostra che ha ricevuto una formazione accademica di successo e ha acquisito competenza nel campo del diritto. Carriera professionale Dopo aver completato gli studi in giurisprudenza, Diamana ha lavorato come avvocato specializzato in diritto tributario. Ciò dimostra che ha una carriera legale e ha maturato esperienza in un settore particolare. Vita personale. Oltre alle sue esperienze personali come la separazione della sua famiglia, vengono anche fornite informazioni che l'attore è cresciuto in una famiglia che si è separata all'età di 5 anni. Questo può aiutarci a comprendere le sfide e le difficoltà della sua vita. Decisione di recitazione. Le informazioni sul passo di Gianni Aman nel mondo della recitazione sottolineano il periodo in cui ha deciso di seguire un corso di recitazione per migliorare la sua addizione e le sue capacità di parlare. Ciò dimostra che è concentrato sulla sua carriera. Successo internazionale. L'attore ha conquistato un vasto pubblico in Italia e Spagna, rendendolo un attore riconosciuto a livello internazionale. Ciò dimostra che sta guadagnando popolarità non solo in Turchia ma anche a livello internazionale. Strada tortuosa. Nel testo si afferma che Gianni Aman ha seguito un percorso tortuoso per raggiungere il grande schermo. Questa affermazione probabilmente indica che il suo passaggio alla recitazione non è stato un percorso lineare, forse incontrando inizialmente difficoltà oltre le aspettative. Si afferma che Gianni Aman ha conquistato un vasto pubblico in Italia e Spagna. Ciò dimostra che è un attore di fama internazionale. La menzione di un concorso organizzato in Spagna per riconoscerlo indica che la sua popolarità è diventata un fenomeno di sci di fondo. Usando la frase «Incredibile successo di Gianni Amman», si sottolinea il successo della carriera dell'attore. La frase «L'attore dei sogni di milioni di donne» indica che Yaman ha un'ampia base di fan ed è una figura popolare. Le informazioni sul background dell'attore mostrano che ha seguito un percorso di carriera diverso prima di raggiungere il successo nella recitazione. Lavorare come avvocato specializzato in diritto tributario indica che Yaman ha una formazione legale ed esperienza in un particolare campo professionale. La sua decisione di migliorare la sua dizione e aumentare le sue capacità di parlare riflette lo sviluppo del suo interesse per la recitazione. Il divorzio dei genitori di Yaman e la sua crescita come figlio unico possono mostrare le difficoltà e i fattori che influenzano la sua vita personale. Si afferma che Gian Yaman abbia seguito un percorso tortuoso per raggiungere il grande schermo. Questa è probabilmente un'espressione che descrive le difficoltà e i percorsi inaspettati che ha dovuto affrontare nel suo passaggio alla recitazione. È stato affermato che il suo passaggio alla recitazione è stato un processo incentrato soprattutto sul miglioramento della sua dizione e delle sue capacità di parlare. Afferma che Gianni Aman ha conquistato un vasto pubblico in Italia e Spagna ed è diventato un attore riconosciuto a livello internazionale. Ciò indica un grande successo nella sua carriera. La frase L'attore dei sogni di milioni di donne sottolinea che Gianni Amana ha un'ampia base di fan ed è una figura popolare, il che dimostra che attira l'attenzione non solo con la sua recitazione, ma anche con il suo fascino personale e la sua personalità mediatica. Ciò implica che Gianni Amana abbia scelto percorsi inaspettati o difficili per realizzare la sua carriera e le difficoltà che ha incontrato in questo processo. Ciò evidenzia la sua determinazione e perseveranza. Il fatto che Gian Yaman si sia laureato in giurisprudenza e abbia lavorato come avvocato specializzato in diritto tributario dimostra che è un individuo istruito e ha iniziato la sua carriera nel campo del diritto. Sottolineando il divorzio dei genitori di Yaman e il fatto di crescere come figlio unico, mostra le difficoltà nella vita personale dell'attore e come queste esperienze modellano il suo personaggio. Afferma che Gianni Amman è passato al mondo della recitazione concentrandosi soprattutto sul miglioramento della sua dizione e delle sue capacità di parlare. Ciò indica uno sforzo consapevole verso il suo sviluppo professionale. In conclusione, la storia della carriera di Gianni Amman indica una storia di successo notevole per la sua determinazione, talenti diversi e fascino personale.